Abbiamo fatto 4 sedute fiume proprio negli ultimi giorni e l'autonomia potrà essere incardinata alla Camera il 29 aprile. È la prima volta nella storia del Veneto che questo succede. Dopo il via libera al Senato sembra dunque confermata la data del 29 aprile per il passaggio alla Camera dell'autonomia differenziata al termine della discussione in Commissione Affari Costituzionali. Il rischio era che ci fosse un trasferimento, uno slittamento della discussione, invece l'abbiamo chiusa ieri sera, dopo 4 giorni non stop di interventi insomma, del centro-sinistra di ostruzionismo. Ci saranno gli emendamenti, auspico che le altre forze politiche, anche di centrodestra, non presentino emendamenti all'autonomia e che vada blindata in aula per poterla presentare poi il 29 aprile. Ovviamente inizia l'incardinamento in aula, poi ci sono normalmente una sessantina di giorni per poterla poi approvare. E a proposito di emendamenti, nei giorni scorsi si era parlato di un possibile atto di Forza Italia. Io ho collaborato bene con i componenti di Forza Italia in Commissione Affari Costituzionali e ho visto un'ottima collaborazione. Auspico che questo ci sia anche dopo, quindi che la riforma vada avanti blindata. Non importa se verrà approvata prima o dopo le europee, specifica ancora Stefani, a noi basta portarla in aula il 29 aprile. L'importante è dare il mandato al relatore. Chi insomma, conosce le dinamiche parlamentari sa che una volta che viene dato il mandato al relatore in commissione poi arriva in aula e in aula poi c'è una maggioranza parlamentare che sorregge un governo. La presenza di Stefani a Treviso è stata anche l'occasione per fare il punto sulle prossime amministrative. Abbiamo chiuso il quadro, dice, per i comuni sopra i 15.000 abitanti, su 24 di questi 16 sono in quota Lega. Possiamo dire che il nostro movimento politico è riuscito ad esprimere una grande forza da un punto di vista anche del peso amministrativo.